Elenco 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 Giocattolo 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 Spalla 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 Spesso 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 La neve La neve La neve La neve Corpo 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 Sale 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 Vendere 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 Bisogno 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 Una volta Una volta Elenco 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 Corso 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 Spesso Spesso Corso Vendere Vendere Bisogno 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 Una volta Una volta Una volta Fino Fino D D D D D Persone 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 Disegnare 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 Atto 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 Scarpa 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 Vivere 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 Lavaggio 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 La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra Disco. Fino a. Fino a. Di. Di. Persone. Persone. Disegnare. Disegnare. Atto. Atto. Scarpa. Scarpa. Vivere. Vivere. Lavaggio. Lavaggio. La minestra. La minestra. Disco. Disco. Taxi. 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 Pronto. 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 Su. Voi. Punta. Punta. o rompere o rompere chiamata chiamata fiume fiume addio addio uomo uomo malato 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 ieri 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 pronto vuoto vuoto o rompere o rompere o rompere chiamata chiamata fiume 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 addio addio uomo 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 malato malato ieri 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 bagnato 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 bagno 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 Ghiaccio Succo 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 Accadere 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 Portare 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 Bagnato Bagnato Gonna Gonna Numero Numero Bagno Bagno Tazza Tazza Correre Correre Ghiaccio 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 Succo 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 Portare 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 Sfoglio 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 Cartello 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 Pericoloso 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 Crema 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 Corso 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 Piede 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 Presto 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 Lui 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 Basso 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 Terra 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 Foglio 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 Crema Corso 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 Piede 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 Aspати Piede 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 Terra Lavoro Key Tasca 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 Spingere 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 Fritta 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 Raccontare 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 Gatto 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 Leone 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 Tavolo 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 Lavoro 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 Chi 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 Tasca Tavolo Tavolo Suspimere Anche 也 Tavolo Tavolo Spingere Gatto. Gatto. Leone. Leone. Insalata. Insalata. Tavolo. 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 Via. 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 Fra. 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 Fortunato. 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 Toccare. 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 Trascorrere Notte Notte Venire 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 Mille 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 Provare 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 Vacanza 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 Via Via Fra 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 Fortunato Fortunato Toccare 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 Trascorrere Trascorrere Notte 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 Venire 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 Mille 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 Vacanza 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 Stupido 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 bottiglia colpire pecora bellissimo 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 poco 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 affamato affamato stanco stanco rosso rosso bambola bambola stupido stupido bottiglia bottiglia colpire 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 poco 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 stanco affamato affamato stanco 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 rosso rosso bambola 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 calzino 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 simpatico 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 scorso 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 Verdi Chitarra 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 Bambino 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 Buco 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 Giusto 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 Fumo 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 Calzino Calzino Metropolitana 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 Verdi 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 Chitarra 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 Bambino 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 Giusto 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 Fumo Fumo Prima Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Cucchi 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 Signore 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 Banana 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 Caffè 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 lotto trova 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 motore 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 diario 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 prima colazione prima colazione punto punto cucchiaio cucchiaio signore signore banana banana caffè caffè lotto lotto trova trova motore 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 diario diario telefono telefono e telefono film treno dritto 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 ragazzo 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 chiesa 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 hamburger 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 ragazzo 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 magro dove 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 telefono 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 film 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 treno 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 dritto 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 ragazzo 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 chiesa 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 hamburger hamburger acquistare ragazzo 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 di ragazzo ragazzo Dove? Dove? Gruppo musicale. Gruppo musicale. Gruppo musicale. Gruppo musicale. Sapone. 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 Vecchio. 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 Sopra. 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 Pratica. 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 Odiare. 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 Tubo flessibile. Tubo flessibile. Tubo flessibile. Tubo flessibile. Cassetta. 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 Spazzola. Spazzola. Spazzola Spazzola Presente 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Sapone Sapone Vecchio Vecchio Sopra Sopra Pratica Pratica Odiare Odiare Tubo flessibile Tubo flessibile Cassetta Cassetta Spazzola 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 Presente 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 Ufficio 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 Negozio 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 Cucinare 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 Camion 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 Gesso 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 Cappotto Pochi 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 Domanda Domanda Ufficio Negozio Cucinare Tulipano Tulipano Camion Camion Uva Uva Gesso Gesso Cappotto Cappotto Pochi Pochi Domanda Domanda Classe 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 Centinaio Centinaio Attraverso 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 Frisco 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 Non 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 Veloce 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 Eserci Esercizio Esercizio Ricorda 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 appartamento classe classe centinaio centinaio attraverso attraverso fresco fresco non non veloce veloce cavallo cavallo esercizio esercizio ricorda ricorda appartamento appartamento villaggio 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 s si s s s s s s spiacente spiacente il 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 parco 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 palloncino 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 stella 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 riso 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 grande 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 ricco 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 villaggio villaggio spiacente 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 il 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 parco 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 palloncino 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 stella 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 riso riso grande grande ricco ricco immagine immagine restare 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 permettere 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 svegliare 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 Stesso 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 Chiave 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 Candela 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 Io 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 Penna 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 Arancia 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 Inviare. Restare. Restare. Permettere. Permettere. Svegliare. Svegliare. Stesso. Stesso. Chiave. Chiave. Candela. Candela. Io. Io. Penna. Penna. Arancia. Arancia. Inviare. Inviare. Studia. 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 Speranza. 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 Maglione. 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 Ospedale. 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 Giungla. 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 Nel. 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 Inizio. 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 Pomodoro. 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 Nuovo. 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 All'uno. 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 Studia. Studia. Speranza. Speranza. Maglione. Maglione. Ospedale. Ospedale. Giungla. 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 Nel. Nel. Inizio. Inizio. Pomodoro. Pomodoro. Nuovo. Nuovo. All'uno. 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 Supermercato. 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 Sognare. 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 Luna. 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 Telecamera. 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 Conservare. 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 Scrivaniya. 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 Mano. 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 Cena. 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 Mare. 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 Mercato. Supermercato. Sognare. Sognare. Luna. Luna. Telecamera. Telecamera. Conservare. Conservare. Scrivania. Scrivania. Mano. Mano. Cena. Cena. Mare. Mare. Leggere. Leggere. Amore. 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 Bella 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 Cucina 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 Sabbia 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 Figlie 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 Cestino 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 Dipingere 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 Così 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 Qui Qui Amore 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 sabbia figlie figlie cestino cestino forchetta forchetta dipingere dipingere così così qui qui solito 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 bere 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 due volte due volte due volte barca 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 lezione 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 scalata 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 tubo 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 sera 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 vicino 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 stagione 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 Due volte. Due volte. Barca. Barca. Lezione. Lezione. Scalata. Scalata. Tubo. Tubo. Sera. Sera. Vicino. Vicino. Stagione. Stagione. Tra. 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 Che cosa. Che cosa. Che cosa. Che cosa. Battere. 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 Triste. triste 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 lato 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 buio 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 mostrare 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 sedersi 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 lungo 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 come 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 tra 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 che cosa che cosa che cosa battere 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 triste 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 lato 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 buio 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 mostrare mostrare sedere sedersi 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 lungo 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 come come luminosa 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 ora giù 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 punto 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 dovere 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 aria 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 Adesso Adesso Lei Lei Domani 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 Capelli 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 Hotel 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 Escursioni a piedi Escursioni a piedi Calendario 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 Polizia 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 Taglia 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 Giardino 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 Silenzioso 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 Orecchio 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 Domani Domani Capelli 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 Hotel Hotel Escursioni a piedi Escursioni a piedi Calendario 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 giardino silenzioso silenzioso orecchio orecchio odore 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 difficile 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 comporre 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 famiglia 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 contare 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 stragola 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 porta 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 stretto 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 aereo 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe compagna di classe odore odore difficile Difficile Comporre Famiglia Contare Fragola Fragola Porta Porta Stretto Stretto Aereo Aereo Compagna di classe Compagna di classe Gallina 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 Fuoco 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 Mai Mai Cugino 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 Caramella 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 Nave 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 Insieme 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 Matita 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 Prendere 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Gallina Gallina Fuoco Fuoco Mai Mai Cugino Cugino Caramella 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 Nave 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 Insieme Insieme Matita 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 Prendere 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 In ritardo In ritardo Melone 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 Sposare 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 lento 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 chiuso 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 ottenere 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 spazio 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 dimenticare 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 tigre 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 cappello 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 si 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 melone melone sposare sposare lento lento chiuso chiuso ottenere ottenere spazio spazio dimenticare tigre dimenticare tigre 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 cappello cappello si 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 eccitare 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 pomeriggio bastone bastone fratello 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 poi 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 altro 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 fine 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 divertimento deve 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 amico amico eccitare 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 fratello fratello poi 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 altro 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 fine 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 bene bene Divertimento Divertimento Deve Deve Amico Amico Posta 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 Fermare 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 Cittadina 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 Debole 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 Mela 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 Cibo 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 Noi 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 Come Scemo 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 Posta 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 Cittadina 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 Incontrate Incontrare Incontrare M-A-D-A-Re Mayr M-A-D-E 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 Cura Cura. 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 Tempo. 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 Tu. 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 Largo. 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 Dire. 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 Tenere. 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 Perdere. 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 Paio. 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 Incontrare. Incontrare. Madre. Madre. Cura. Cura. Tempo. Tempo. Tu. Tu. Largo. Largo. Dire. Dire. Tenere. Tenere. Perdere. perdere paio paio abiti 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 ocupato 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 hanno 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 scrivi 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 stampare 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 camminare berretto berretto vero? erba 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 Violino Sporco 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 Dente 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 Perno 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 Accanto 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 Sorella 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 Risposta Risposta Appena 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 Violino Violino Sporco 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 Accanto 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 Sorella Sorella Ritorno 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 Sorella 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 posto sedere pietra pure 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 data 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 viso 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 strada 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 molti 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 dizionario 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 ritorno ritorno su su posto posto sedere posto sedere posto sedere pietra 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 posto viso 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 posto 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 pavimento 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 posto volare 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 visita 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 Sentire, notare, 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 gomma per cancellare. Gomma per cancellare, gomma per cancellare, gomma per cancellare, olio, olio, olio. in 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 Passo Collina Collina Regina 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Attraversare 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 Pezzo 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 Lontano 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 Bello Abbastanza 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 uccello ponte collo collo regina il prossimo attraversare attraversare pezzo pezzo o o lontano lontano abbastanza abbastanza uccello uccello ponte ponte collo collo biblioteca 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 morire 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 dolce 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 interruttore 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 autobus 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 padre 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 cielo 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 lontano pionoforte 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 passaggio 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 signora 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 biblioteca biblioteca signora morire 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 dolce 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 interruttore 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 autobus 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 padre autobus padre pader iPhone Relato Cielo rehearsals temperature pionoforte iller passaggio signora pantaloni pantaloni qualunque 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 può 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 sbagliato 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 scuola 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 quale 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 oggi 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 rifiuto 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 vapore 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 le scale le scale le scale le scale pantaloni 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 sbagliato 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 grido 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 azienda azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola scusa parola raccogliere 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 condurre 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 arrendere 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 taglio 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 rumore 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 grido azienda azienda agricola azienda agricola scusa parola scusa parola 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 raccogliere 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 condurre condurre arrendere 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 Taglio Rumore Rumore Mercato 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 Fiore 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 Centro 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 Arrivo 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 Pastello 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 Imparare Imparare Eccellente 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 Famoso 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 La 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 Mercato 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 Fiore Fiore Centro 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 Pastello Pastello La Delfino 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 Sicuro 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 Mese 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 Braccio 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 arcobaleno conoscere conoscere spiagge spiagge nero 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 perdere sicuro sicuro mese mese braccio braccio arcobaleno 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 conoscere conoscere spiagge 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 nero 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 cane zia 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 inverno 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 sciopero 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 scatola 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 rotolo si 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 tirare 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 ginocchio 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 cane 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 zia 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 nsecchio n ethimo inverno sciopero sciopero scatola scatola esempio esempio rotolo rotolo si si tirare tirare ginocchio ginocchio moneta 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 blu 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 sinistra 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 sud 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 presto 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 problema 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 borsa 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 parete parete dare stasera moneta blu blu sinistra sinistra sud sud presto presto problema problema borsa borsa parete parete dare dare stasera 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 viaggio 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 cerbo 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 potrebbe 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 messaggi sorriso sorriso sorridere parlare Parlare Bacchette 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 Guidare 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 Acquistare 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 Biglietto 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 Argento Argento Viaggio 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 Cervo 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 Sorriso Sorridere Parlare Parlare Bacchette Bacchette Guidare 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 Acquistare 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 Biglietto Biglietto Meta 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 Tonti Meta Meta E Fantodore Tonti E Tonti Los Tonti Meta Coltello Pagare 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 Autunno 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 Labbro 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 Piano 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 Importa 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 Specchio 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 Seguire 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 Metà Metà Hanatra Hanatra Coltello Coltello Pagare Pagare Autunno Labbro Labbro Piano Piano Importa Importa Specchio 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 Seguire Seguire Su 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 Capo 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 Righello Righello Giallo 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 Tetела Tet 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 Chiedere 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 Squillare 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 Campo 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 Formaggio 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 Orso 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 Capo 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 Righello Righello Giallo Tetto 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 Chiedere Chiedere Forse S独are Mag سے Squillare Campo Campo Formaggio Formaggio Orso Orso Francobollo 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 Cuore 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 Aeroporto Nome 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 Costruire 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 Pensare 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 Albero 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 Compleanno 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 Francobollo Francobollo Cuore Cuore Godere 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 Aroporto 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 Nome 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 Costruire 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 Pensare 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 Albero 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 Compleanno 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 partire copertina copertina uovo genitore genitore occhio occhio latte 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 vento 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 grigio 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 croce r r partire partire Partire. Copertina. Copertina. Uovo. Uovo. Genitore. Genitore. Occhio. Occhio. Latte. Latte. Vento. Vento. Grigio. Grigio. In profondità. In profondità. Aala. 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 Stazione. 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 Camicia. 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 Ombrello. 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 Superiore. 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 Ascolta. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Radio. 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 Combattimento. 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 Combattimento Assetato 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 Ala Ala Stazione Camicia Ombrello Superiore Ascolta Ascolta In giro In giro Radio Radio Combattimento Combattimento Assetato Assetato Pazzo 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 Pranzo Nube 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 Ciotola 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 Burro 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 insegnare guerra guerra medico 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 gamba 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 nastro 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 pazzo pazzo pranzo pranzo nube nube ciotola ciotola burro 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 insegnare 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 guerra guerra medico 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 gamba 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 nastro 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 manifesto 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 animale capitale capitale isola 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 capitano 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 figlio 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 colore turno memorizzare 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 manifesto manifesto animale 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 capitale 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 isola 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 capitano capitano introdurre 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 turno memorizzare memorizzare sorpresa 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 Vestito Piace Asciutto Asciutto Zucchero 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 Gratuito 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 Dietro a Povero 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 Mangiare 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 Bicchiere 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 Vestito Vestito Piace Piace Asciutto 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 Zucchero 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 Gratuito Gratuito Dicchio Dietro Bicchiere bicchiere montagna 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 piccolo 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 uccidere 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 tenda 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 nascondere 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 ridere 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 tempio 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 cravatta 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 metro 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 benvenuto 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 montagna montagna ассeren piccogon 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 uccidere Uccidere Tenda Tenda Nascondere Nascondere Ridere Ridere Tempio Tempio Cravatta Cravatta Metro Metro Benvenuto Pazzinare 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 Diventare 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 Notizia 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 Tempesta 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 Carta Geografica Te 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 Te. Lieto. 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 Piacere. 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 Male. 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 Luce. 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 Pazzinare. Pazzinare. Diventare. Diventare. Notizia. Notizia. Tempesta. Tempesta. Carta geografica. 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 Piacere Male Male Luce Luce Verdura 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 Molto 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 Tutti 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 Bene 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 Contento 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 cantare prima musica musica roccia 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 marzo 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 verdura verdura molto molto tutto tutti tutti bene bene contento contento cantare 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 prima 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 musica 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 roccia roccia marzo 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 piscina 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 libro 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 bandiera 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 pioggia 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 riempire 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 sillabare mattina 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 gettare gettare tiro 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 il giro il giro il giro piscina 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 libro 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 bandiera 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 pioggia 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 riempire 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 sillabare mattina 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 gioco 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 Festa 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 Patata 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 Crescere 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 Casa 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 Stufa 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 When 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 Dollar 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 Dollaro Modificare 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 Riposo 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 Gioco Gioco Festa Festa Patata Patata Crescere Crescere Casa Casa Stufa Stufa Quando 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 Dollar Dollar Modificare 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 Riposo Riposo Pasto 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 Pace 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 Torta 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 Mucca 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 Diapositiva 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 Bocca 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 Storia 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 pace torta torta mucca mucca diapositiva diapositiva bocca bocca nazione nazione storia storia pulsante pulsante per per giorno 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 i soldi i soldi i soldi i soldi a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato pera pera pollo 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 doccia menzogna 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 posto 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 all a buon mercato moment ch Est Est Giorno Giorno I soldi I soldi A buon mercato A buon mercato Fare Fare Pera Pera Pollo Pollo Doccia Doccia Menzogna Menzogna Posto Posto Est Est Naso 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 Mezzo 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 Finestra Finestra Facile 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 Si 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 Facile Acqua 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 Lago Lago Genere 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 Pane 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 Naso Naso Mezzo Mezzo Finestra Finestra Facile Facile Sì Sì Sotto Sotto Acqua Acqua Lagro Lago Genere Genere Pane Pane Al di sopra Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Aperto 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 Suono Davanti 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 Pino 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 Cerchio Cerchio Morto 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 Calcio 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 Forma Sala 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 Al di sopra di Al di sopra di Aperto Aperto Suono Suono Davanti Davanti Pino Cerchio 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 Morto Morto Calcio Calcio Forma Forma Sala Sala Mondo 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 Nonna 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 Sala Fissare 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 squadra quello quello saltare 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 inchiostro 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 uso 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 palla palla mondo mondo nonna nonna aspettare aspettare fissare fissare squadra squadra quello quello saltare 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 inchiostro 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 guanto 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 dopo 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 capire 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 pieno ancora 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 pulito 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 rampa lampada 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 copia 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 Copia. Cosa? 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 Aiuto. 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 Guanto. Guanto. Dopo. Dopo. Capire. Capire. Pieno. Pieno. Ancora. Ancora. Pulito. Pulito. Lampada. Lampada. Copia. Copia. Cosa. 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 Aiuto. Aiuto. A partire dal. A partire dal. A partire dal. A partire dal. Opportunità. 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 Tanto. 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 Freddo. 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 Età. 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 scimmia. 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 Guarda. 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 Dito. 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 Dormire. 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 A partire dal. A partire dal. Opportunità. Opportunità. Tanto. Tanto. Freddo. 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 Età. Età. Scimmia. Scimmia. Guarda. Guarda. Dito. Dito. Mettere. Mettere. Dormire. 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 Fa. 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 Modello. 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 Donna. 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 Carne. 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 Perchè. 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 Primavera. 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 Aderire. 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 Indirizzo. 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 Sedia. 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 Corto. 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 Fa. Fa. Modello. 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 Donna. Carne. Carne. imetrne. Perchè. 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 Che. Primavera. Perchè. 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 indirizzo sedia sedia corto corto campana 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 soffio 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 foglia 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 grazie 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 orologio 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 estate marrone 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 dio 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 buone i ol iol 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 indietro indietro campana campana soffio soffio foglia foglia grazie grazie orologio orologio estate estate marrone marrone dio dio volontà volontà indietro indietro questo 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 se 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 caldo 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 gusto gusto giocare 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 forte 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 strano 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 lettera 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 fatto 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 finire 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 questo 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 se se e le cald caldo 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 forte strano lettera fatto fatto finire finire morbido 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 danza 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 pagina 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 linea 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 angolo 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 settimana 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 gruppo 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 letto trasportare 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 banca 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 morbido morbido danza danza pagina pagina linea linea angolo angolo settimana settimana gruppo gruppo letto letto trasportare trasportare banca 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 panchina banca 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 servizio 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 pesce pesce impaurita tavola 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 o obest o obest o obest catturare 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 dispessore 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 fino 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 infermiera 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 panchina panchina servizio servizio pesce pesce impaurito impaurito tavola tavola o obest o obest o obest catturare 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 dispessore dispessore spessore fino infermiera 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 vedere ma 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 meravigliarsi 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 astuccio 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 piazza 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 velocità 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 ripetere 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 camera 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 pilota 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 vedere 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 ma ma meravigliarsi meravigliarsi città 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 astuccio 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 piazza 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 velocità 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 ripetere ripetere camera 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 pilota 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 piangere piangere e piangere minuto grasso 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 essere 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 modo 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 volere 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 con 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 ligno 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 rosa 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 con legna rosa perdono perdono carta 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 destra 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 vincere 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 giro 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 giovane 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 bruciare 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 sole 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 pianta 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 can can cam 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 Tamburo Carta Carta Destra Vincere Giro Giovane Bruciare Sole Sole Pianta Pianta Cancello Cancello Tamburo Tamburo Bicicletta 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 Ragazza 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 Sempre Sempre Maiale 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 Ogni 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 Alcuni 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 Arrabbiato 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 E E E E Oro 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 Bicicletta Bicicletta Ragazza Ragazza Sempre Sempre Maiale Maiale Ogni Ogni Alcuni Alcuni Avere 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 Arrabbiato Arrabbiato E E E E Oro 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 Bianca Bianca Piatto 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 Ciao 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 Tempo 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 Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Televisione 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 nota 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 solo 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 ristorante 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 frutta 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 pesante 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 bianca bianca piatto piatto ciao tempo meteorologico tempo meteorologico televisione televisione ristorante not nota nota ristorante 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 Frutta Pesante Pesante